Benvenuti a Casa Callas su Classic Stage TV, sono le 20:30 di domenica 30 gennaio. Grazie a tutti voi che ci seguite sulle piattaforme social e sul nostro canale YouTube. Dopo le puntate precedenti che sono state dedicate a Maria Callas, Enrico Caruso e Franco Corelli, questa sera vi proponiamo un tuffo nel mistero. Parleremo di incantesimi, di stregoneria nella lirica, nella musica sinfonica, di magia, con i nostri esperti di altissimo livello e con i nostri ospiti soprattutto. Buonasera innanzitutto al duo del bel canto, il mezzosoprano Sara Punga e il tenore Stefano Secco. Benvenuti. Ciao, grazie a tutti. Ciao. Allora dateci qualche novità in una delle vostre ultime magie. Ma le magie, ma la magia c'è sempre, non manca mai. Si può dire che nel mondo dell'opera è tutto magico. È tutto magico. Abbiamo la magica Rasm Ticino da ringraziare perché siamo di nuovo nei loro studi in Svizzera, quindi volevamo ringraziare loro che hanno fatto l'ennesima magia di farci apparire qui. E poi parliamo subito di un'opera che già dal titolo si capisce, il flauto magico. Zauberflöte, no? Con la perfida regina della notte. Esatto, che ha un po' tutti gli elementi che ci sono, cioè l'opera seria, l'opera buffa, la magia, il romanticismo, c'è un po' tutto dentro. Animali incantati, una specie di Harry Potter dei nostri giorni. Esatto, campanelli magici, tutto insomma. E quindi abbiamo Tamino per esempio che è la parte del tenore, sono un po' di parte, comunque diciamo che è il primo ruolo romantico che si può dire in quest'opera. Sì. E poi c'è Papageno che è appunto il cellatore. Ma comunque la regina della notte ha questo brano vocale femminile che incanta tutti, la magia. Che tutti conoscono, no? Sì, lo conoscono tutti, per tutti i sovracuti. Parliamo anche di streghe, non solo di magia in per sé. Abbiamo le varie streghe che ci sono naturalmente rappresentate dal mezzosoprano in genere. Abbiamo da Azucena, che appunto nel Trovatore è detta la strega, ma diciamo più che fare incantesimi forse persegue la sua sete di vendetta sino alla fine. Sino ad arrivare a Carmen, che addirittura predice nella famosa aria Un vin pour éviter, fa una vera e propria cartomanzia che riguarda appunto il suo futuro che è segnato dal fatto inesorabile in cui morirà. C'era subito una magia con i nostri ospiti che sono appena arrivati. Dai. Allora, abbiamo innanzitutto il maestro Fabrizio Maria Carminati e il regista Mario Pontigia, che sono dei nomi veramente straordinari e internazionali. Buonasera, buona domenica. Buona domenica. Ciao. Adesso li presentiamo. Ecco, intanto maestro Fabrizio Maria Carminati, tutti sanno che lei è nato a Bergamo, ma è un grande specialista dell'intero repertorio romantico sia in Italia, e lei ha diretto ben 52 opere diverse che conosce alla perfezione. Ci sono fra i suoi cavalli di battaglia Bellini, ma ovviamente anche Donizetti, Paesiello, Verdi, Puccini, Leoncavallo, Cilea, Menotti, tantissimi. Ecco, il maestro Carminati ha esordito con Puccini a Reggio di Torino, lo ricordiamo i nostri follower, dove ha diretto 11 opere, è stato sia responsabile artistico che anche membro del consiglio di amministrazione di questo importante teatro piemontese. Ha poi guidato anche il Donizetti di Bergamo, la Fondazione Arena di Verona come direttore artistico, ha lavorato 7 anni con l'Opéra di Marsiglia come primo direttore ospite, riscuotendo un grande successo con opere come Verchelier, Cavalleria Pagliaccio, degli altri progetti sia di concerti molto importanti con un repertorio molto vasto che spazia dal barocco fino al Novecento, e ha seguito anche un progetto speciale su Ottorino Respighi. Grazie di essere con noi qui a Casa Callas, maestro. Grazie a voi, buongiorno. Grazie alla sua esperienza parleremo della magia nelle opere, e poi abbiamo qui in collegamento il regista Mario Pontigia, nato in Argentina ed è poliedrico, architetto, scenografo, drammaturgo. Anche lei ha un curriculum stellare perché è stato direttore di produzione dell'Opera di Monte Carlo,
Carlo, è direttore artistico dell'Opera di Las Palmas di Gran Canaria e attualmente è direttore artistico della Fondazione Internazionale Alfredo Kraus. Questi incarichi così molto importanti. Ha messo in scena opere ambientate in tutte le epoche, dalla Magna Grecia all'antica Roma, e quindi possiamo spaziare veramente con lei sulla magia in tutte le rappresentazioni. Conosce benissimo sia il repertorio francese di Bizet-Massenet, quello tedesco da Bach, Handel, Salieri, Mozart, Beethoven, Wagner, Strauss. Ha diretto famosissimi cantanti sia del repertorio italiano e non mancano anche le sue incursioni tra gli autori russi. Ci può dare una visione veramente straordinaria della musica e la magia, e anche con tutta la parte simbolica per l'aspetto musicale, ma anche per l'aspetto visivo per il pubblico. Entriamo subito nel vivo di questa trattazione ricordando che Mario Pontigia ha filmato delle produzioni musicali in tutto il mondo, ha inaugurato il Teatro del Maggio Musicale a Firenze, ha diretto a Catania, Ferrara, Parma, Reggio Emilia, Sassari, di Taormina, in Portogallo, a Villareal e Lisbona, Spagna naturalmente le città più importanti da Bilbao, Cordoba, La Corugna, Las Palmas, Pamplona, Santiago, Santa Cruz, e in Francia Toulouse, Monaco, dove ha inaugurato il Grimaldi Forum nel 2000. In Svizzera ha lavorato a Zurigo e anche in Giappone, Nagoya, Osaka, Shibuya e Tokyo. Importanti poi i premi, ma ne parleremo dopo. Partiamo ora con la simbologia nelle opere più famose della lirica, dagli oggetti magici ai libretti, agli animali, nei libretti più importanti. Sara, dici tu qualcosa di simbolico in questo? Ma guarda, allora c'è nel Ballo in maschera il personaggio di Ulrica che parla nella sua scena evocativa, anzi di evocazione, diciamo, di forze occulte, misteriose. Parla della salamandra ignivora, ad esempio, che salamandra ignivora che sarà è un animale magico, perché dice che 3 volte a lei parlò, quindi si ripete per 3 volte questa salamandra ignivora che le dice, le spiega, le suggerisce quello che sarà il futuro e la divinazione del momento. Quindi sì, sono presenti in varie forme. Parlerò dopo, per non togliere spazio ai nostri ospiti, appunto di questo numero 3 che ha già citato Sara, che c'è un'opera famosissima che si ripete oltre al flauto magico, che abbiamo già detto che è proprio 3 ovunque. Numero magico. Quali sono le opere dove arrivano le streghe? Le streghe, vabbè, abbiamo in Macbeth, abbiamo la Lady Macbeth, che è una strega e insieme al coro delle streghe cerca di capire quello che sarà attraverso vari riti, perché praticava proprio la stregoneria. Attraverso vari riti lei riuscirà a capire quello che sarà il destino del suo sposo, di lei e soprattutto del suo regno, perché è guidata da una sete di potere incredibile. Ma comunque, come dicevo prima, abbiamo sia Azucena che Ulrica, abbiamo a che fare più con una negromante che addirittura riesce a predire il futuro di Riccardo, che è il tenore, il quale la schernisce in Scherzo de Follia, sì. È una tua specialità, direi. In quel momento lei non solo dice che lui morirà a breve, ma morirà per man di un amico, e chi primo stringerà la tua man. E in quel momento in scena arriva Renato, che è il suo consigliere, il baritono, ed è sposo di Amelia, con la quale lui ha una storia clandestina. Per cui lui stringe la mano di Renato, e di lì un'altra profezia che si avvera. Mentre per le profezie cioè per le magie che non riusciamo a capire bene se si sono avverate o meno, no scherzo, non si sono avverate, però hanno un qualche cosa di magico. Dobbiamo ricordare l'Elisir d'amore, sì. Che non ha niente a che fare con la magia, lo diciamo perché insomma è il ciarlatano Dulcamara che cerca di vendere questo farmaco incantato, e che però stuzzica la fantasia di Nemorino, che ha già visto Adina, cui è innamorato, quanto è bella, quanto è cara. Adina sta leggendo la storia di Tristano e Isotta, e dice come Tristano con l'Elisir abbia conquistato l'amore di Isotta. Tra l'altro ricordiamo la splendida opera di Wagner dedicata appunto a Tristano e Isotta. E quindi, stuzzicato da questo pensiero, chiede al Dulcamara, ciarlatano che vendeva così questo farmaco incantato che poteva fare tutto, e gli dice: ma
voi avete anche l'Elisir d'amore della regina Isotta. Sì. Lui dice: cosa? Chi? Dice la regina Come no? Isotta. L'Elisir d'amore dice: sì, certo. E quindi Tutto. lo vende, e non è altro che Bordeaux, perché lui lo dice subito che è Bordeaux. Il maestro Carminati sul modo di rendere l'arrivo di maghi stregoni attraverso la musica nelle opere. E quali sono un po' i passaggi più sorprendenti? Secondo lei, quali sono i musicisti che hanno saputo meglio creare queste atmosfere magiche e misteriose? Ma guardate, è già stata fatta un'introduzione da parte di Sara molto, molto eloquente su quello che sono i caratteri essenziali e le opere essenziali che si riferiscono a questo genere di argomenti. Ma io dico che, ad esempio, sul Flauto Magico, che è l'opera magica per eccellenza, il Flauto Magico altro non è che un cammino iniziatico, e quindi è ben più profondo anche il significato di questa ricerca che Mozart ha voluto fare in quest'opera, proprio perché lui era un iniziato, e quindi questa sua applicazione nella sua arte musicale, nel suo teatro, è stato un esempio altissimo di grande venerazione nei confronti di questo argomento, e quindi io ritengo che quella sia per eccellenza l'opera più interessante dal punto di vista del riferimento a questo genere di dialogo. Poi, se vogliamo, io ho anche voglia di scherzare nella vita, io trovo magia nell'opera ovunque. Ad esempio, io poco tempo fa ho fatto una bohème con l'amico Pontigia. Io trovo Pontigia un uomo magico. Anche noi. Sì, perché a parte il fatto che è un uomo di grandissima competenza, di grandissima umanità, sa stare al mondo, sa divertirsi, sa arrabbiarsi quando è il momento giusto, sa farsi rispettare, conosce perfettamente il nostro mondo. E devo dire, scusami Mario, oggi sono in vena di farti la magna pompa. È un uomo che è capace di portare in fondo tutte le cose con la massima leggerezza, diciamolo pure, con la sua magia. La sua magia non è altro che applicazione, esperienza e un grande cammino professionale che ha fatto dall'inizio della sua vita fino ad oggi. Questa è la vera magia dell'opera, cioè è l'espressione delle professionalità che si uniscono, si mettono insieme e arrivano ad un risultato eccellente. Sì. Anche nel Don Pasquale. Il Don Pasquale non è magica la scena in cui un uomo sui 70 si mette con una ragazza di 25, insomma. Questa è una scena assolutamente magica, quasi incredibile, quasi irrealizzabile, però lui ci crede fino alla fine, fino a che non arriva lo schiaffo che gli fa crollare il mondo intorno. Quindi i riferimenti dell'opera alla magia sono eterni, potremmo parlarne per tutta la vita. Io ad esempio trovo magia anche nella scena finale di Lucia di Lammermoor, laddove lei scorge fantasmi e vede fantasmi ovunque e ci muore pure con il suono magico del flauto, che ha questo suono ultraterreno. Insomma, queste sono emozioni. Ma poi, se vogliamo andare al Faust di Gounod, per esempio, io vorrei sapere bene qual è la vera magia che dà a noi la possibilità di ridiventare giovani. Io sto cercando in tutti i modi questo film, però adesso chiederò a Mario, mi auguro che Mario mi racconti un po' come si fa a diventare giovani, perché lui lo è un ragazzo dentro. Ma magia è anche, ad esempio, un'opera che ho fatto con lui che mi ha lasciato il segno, Adriano Le Couvreur, dove ho visto magicamente nascere uno spettacolo meraviglioso dal nulla, e questa è la grande magia del nostro mondo, al di là dell'argomento sensibile che abbiamo messo in atto oggi, per cui dovremmo parlare del Macbeth, dovremmo parlare del Ballo in Maschera, come ha già fatto in modo molto eloquente Sara e il mio amico carissimo tenore. E noi siamo dei grandi stregoni, tu Mario sei il principe. Il regista Mario Pontigia e le sue manie, le sue simbologie irrinunciabili sulle certe opere. A proposito di ambientazioni di oggetti, ma anche di costumi, facciamo qualche esempio, poi parleremo dopo dei numeri. Io ringrazio tanto Fabrizio, è stato molto carino quello che ha detto. È vero che negli ultimi lavori che abbiamo fatto della vera magia. Noi abbiamo un'intesa perché Fabrizio ha qualcosa che ci divertiamo un sacco.
quindi ogni volta in mezzo di un Bello. problema così grossi come abbiamo avuto. E in più lui ha un sacco di aneddoti di personaggi che io conosco, quindi adoro quando mi racconta tutti questi aneddoti. Grazie Fabrizio. Grazie a te. Io ho fatto una ricerca di quello, volevo essere preparato in questo, e mi sono reso conto che nell'opera almeno la donna era stata colpita sempre non solo dell'aspetto della donna dolce, sino della femme fatale, ma sempre la strega. O sea, uno dovrà aspettare praticamente metà dell'Ottocento, il famosissimo Faust de Gounod, per vedere un personaggio forte al maschile. In pratica, o sea, un'opera che ho fatto che di Don Enea, la Dai Don Eneas de Parcel, ha una famosa strega, praticamente 1689, una delle prime volte che appare una famosa strega che separa in un senso, o sea, la protagonista Dido e Eneas e provoca la morte. Dopodiché viene un personaggio che è stato musicato da tantissimi compositori, che è l'Armida. L'Armida, come ben sapete voi, in Italia, o sea, tirata fuori dalla Gerusalemme liberata del Tasso, l'Armida, questa maga musulmana bellissima, incredibile, perché questo personaggio dell'Armida in sé è stato musicato dal 1686 fino al 2005. Hanno composto Lully, Handel, Vivaldi, Giomelli, Salieri, Sacchini, Gluck, Haydn, Rossini e Dvorak, Armida del 1904, penso. Poi c'è ovviamente il ruolo della Medea dei Cherubini. Ah, beh, certo. Questo personaggio tremendo, ovviamente, che per gelosia fa di tutto. Stiamo parlando del 1797. Poi viene Circe, questa famosa strega o anche maga che si trasforma in maiali a tutti i compagni di Ulisse. Poi c'è Alcina, un altro personaggio della maga che seduce, Ruggero lo separa da Bradamante. E poi c'è, come ha detto Sara, ci andiamo sull'Ottocento, abbiamo Ulrica, opera del 1859. Poi andiamo a una versione di una strega molto divertente, che è la strega di Hansel und Gretel. La strega di Hansel und Gretel del 1893. E praticamente arriviamo a 1921, che è L'amore delle tre melarance. Meraviglioso! Dove c'è questa famosa Fata Morgana. Fata Morgana veramente era una mezza sorella del re Artù, ossia famosa per le magie e tutto quanto, per la seduzione. In tono così di commedia appare questo spirito della strega che aiuta ovviamente i cattivi a cercare di vincere, ma finalmente non succede niente. Una cosa che ha detto Sara è molto importante, che è il fatto, almeno per quelli che abbiamo di origini spagnoli, è il fatto di come viene trattato in un certo senso i ruoli dei gitani, i zingari. Abbiamo fatto due esempi, uno è il fatto di Carmen e un altro il fatto di Ulrica. Non si capisce come nel primo libretto questa zingara, sì, poteva essere ungherese, va a finire in Svezia, ma sempre c'è, per esempio nel fatto di Carmen, una donna libera, la fanno diventare una femme fatale, e ha dei poteri che distrugge tutto. Era un po' il pregiudizio che avevano all'analizzare, e anche continua ancora, il fatto il fatto di tutto quello che sia strano, il fatto di tutto quello che non appartenga allo stesso paese, ossia il fatto dello sconosciuto, come succede anche oggi, ossia tutto quello che viene di fuori è cattivo, sono delinquenti, sono perfidi, quindi anche questi ruoli hanno sofferto. Il caso di Ulrica anche, ossia, come Sara ha detto bene, ossia, nella sua invocazione impiega tutta la serie, parlando della salamandra, per esempio, quell'animale mitologico che veniva spezzato o si bruciava e rinasceva un po' come un'araba fenice. Ma poi l'altro fatto interessante che io mi sono messo in testa quando l'ho fatto, che è il caso di Azucena in Trovatore. Veramente la povera Azucena, da nessuna parte, salvo questa canzone davanti al fuoco, si può dire che sia, Azucena non è Ulrica che fa la veggente ni raduna la gente. Ovviamente è la figlia di una gitana che ha avuto una storia tremenda. Ma è interessante come in tutta la letteratura o anche la drammaturgia mettono prima la donna come elemento pericoloso, diciamo, che ha da vedere con la stregoneria, con questo. Pochi uomini sono quelli. Per esempio, andiamo a Wagner, l'unico mago in un certo senso che ha è Klingsor, un Parsifal,
che in più è stato castrato, quindi ha una situazione un po' particolare. Ma sempre la donna messa come la seduttrice, come quella che rovina, come quella che ha da fare con la stregoneria. Sì. Questo, come avete visto, dal 1690 fino agli anni 20 è stata sempre più o meno trattata così. Devo dire che dal punto di vista drammaturgico e anche musicale sono i personaggi più interessanti, sia per i compositori che sia per il pubblico. Sì. Volevo sapere quali sono gli strumenti, secondo lei, maestro, che rendono meglio il mistero e la magia nell'orchestra. In assoluto credo che lo strumento sia quello che si utilizza in Lucia di Lammermoor durante la scena finale, che è questo strumento che suonavano i ciechi con le dita, toccavano delle campane di vetro e roteavano le dita su queste campane, dando un suono assolutamente ultraterreno che Donizetti aveva previsto nella scena finale di Lucia di Lammermoor. Poi per comodità è stato usato il flauto. Ma a volte usare questo strumento, e io l'ho fatto in un'occasione, e ho trovato di una bellezza e di una magia questo suono incredibile. L'impressione che alcuni strumenti possano portarmi al mondo della magia sono alcune percussioni. E poi, se vogliamo andare in generale sugli strumenti magici, allora lì tutti sono strumenti magici, perché nel momento in cui ti fanno sognare questi strumenti come il violino, come la viola, come il violoncello, allora si parla di pura magia. E quindi tutti gli strumenti, quasi tutti gli strumenti, escluso il basso tuba, che non trovo per niente strumento magico, così come non trovo per niente strumento magico il contrabbasso. Devo dire che io ho maturato in questi anni, e lo dico con molto affetto, una specie di ritrosia nei confronti di questi strumenti, perché sono strumenti talmente perfetti, talmente meravigliosi, che gravano sull'orchestra in un modo pazzesco, perché il loro suono è talmente perfetto e talmente robusto che in un'orchestra che era stata pensata da Donizetti o da Rossini in modo completamente diverso, diventano veramente molto gravi, molto pesanti. Ecco, e poi solitamente in queste partiture sono sempre il raddoppio. Io sono diventato un po' famoso per questa cosa, perché i tubisti e i tromboni, quando sanno che dirige Carminati, sono contenti perché hanno almeno una settimana di riposo. e quindi Mario, questi personaggi sulla scena come li vuole vestiti e diciamo in un movimento che rivela questa loro natura doppia, questo loro mistero, oppure cerca di mascherare la loro verità con un atteggiamento diverso, come una specie di mascheramento, di paravento? Come preferisce lei? Io personalmente penso che tutti questi personaggi, così come Shakespeare, vado a una cosa che non c'entra niente, ma Shakespeare quando parla di Iago, parla della bellezza di Iago. Sì. Quindi si suppone che deve essere una persona affascinante, che attira gli altri, che ha interesse. Per esempio, non capisco mai quando ogni volta che vedo un trovatore appare una specie di antenata, di stregona, una donna tremenda, quando veramente in più, a Azucena è una donna giovane, in più, considerando che Manrico deve avere 16 anni, cosa impossibile nella lirica. Secondo me questi personaggi devono avere questa eleganza e questo fascino per attirare gli altri. Questo per esempio, andiamo su un personaggio maschile, per esempio come quello che fa i villani dei racconti d'Hoffmann, deve essere una figura affascinante, perché è questa figura che trascina tutti quanti al suo vero scopo, che è perdere questa gente, rubarle l'anima, rubarle lo spirito, che è molto interessante. Secondo me il personaggio deve essere, non si deve capire quali sono i veri fondamenti. Quindi nascosto dietro un paravento di bellezza e sicuramente di fascino che attira anche il pubblico che segue l'opera. Assolutamente, perché di solito sono dei personaggi molto interessanti. Un compositore ogni volta che si mette di fronte a un personaggio di questo tipo ha tantissimo, gli permette tantissime cose. Per esempio, andiamo al fatto, prendiamo Ulrica, con una scena molto breve, una scena molto intensa, e si vede che Verdi l'ha sviluppato fino in fondo. E questa è la cosa interessante. Sono dei personaggi che veramente danno tante possibilità.
Mario Pontigia, quali sono le simbologie che sono irrinunciabili per lei nelle sue opere? Quali sono delle piccole manie che vuole sempre, dal punto di vista simbolico, magico, appiccicare ai suoi personaggi? Domanda. Per esempio, voi avete parlato prima di Flauto Magico. Flauto Magico è un'opera molto complessa, molto complessa, quindi nel momento che uno decide di farla deve cercare di individualizzare una certa lettura per non confondersi. Ovviamente, come ha detto Fabrizio, Mozart era massone, lo stesso che Haydn, quindi uno può dire benissimo farò tutta un'opera iniziatica, spiegherò tutto quello che c'è di massoneria in quest'opera. Ma il fatto del Singspiel, ossia del dialogo, della musica, il fatto di tante storie parallele che ci sono in Flauto Magico, lo fa di una complessità che se uno non prende una linea può finire che alla fine non si capisce niente. Quindi, in un certo senso, quest'opera possibilmente è una dove il fatto della simbologia è più chiaro. Ci sono delle prove dell'acqua, del fuoco, il numero 3, come avete spiegato, 3 sono le dame, 3 sono i geni. Sì. 3 sono i famosi tocchi dell'introduzione di Sarastro. Sì. Ossia, il fatto di questa simbologia, secondo me, deve essere chiara. Anche, per esempio, se parliamo di Ulrica, è difficile anche per il pubblico capire quando Ulrica fa l'invocazione di tutto quello che parla. Ossia, uno dovrebbe avere una specie di trattato per la magia nera per capire di cosa sta parlando. In questo senso, penso che il modo più logico è farle capire al pubblico l'intenzione vera del personaggio. Ci sono degli elementi di un'altra cosa molto interessante che noi registi, grazie a che abbiamo dei datori luci, possiamo creare assieme alla musica, dove già c'è tutto questo spirito. Basta vedere l'introduzione della scena di Ulrica, per esempio, che è molto precisa, con quei colpi, con quei suoni assolutamente sotterranei, che Ciaverdi aveva usato anche nel Macbeth. Parleremo dei numeri adesso. Infatti lei dice ovviamente 3 volte a me parlò. Certo. 3 volte Lupupa e 3 volte. Quindi Verdi ci aveva usato questo, per esempio, nella famosa scena del Macbeth, dove lui mette la banda sotto palco, con dei suoni assolutamente allucinanti. Poi mi è capitato un'altra volta quando ho fatto il Hamlet di Tomás. Bello. Tomás, sì, me lo ricordo bene, è il primo che usa il saxophone in scena. Quindi ogni volta che appare lo spettro del padre di Hamlet, c'è questo suono assolutamente cupo, assolutamente strano, che fanno 3 saxi. Ovviamente le luci giocano tantissimo per dare tutto questo ambiente che uno può creare, quindi è molto più facile trasmettere in un modo visivo una sensazione della musica in quel momento o di quello che sta dicendo. Ovviamente tantissima gente cerca di dare dei discorsi talvolta molto chiusi. Il problema sta che ovviamente ci sarà un pubblico che deve capire poi, quindi se io propongo un aspetto, un concetto molto chiuso che fra di noi ci capiamo, ma nemmeno quell'interprete che in quel momento in scena riesce a capirlo, io ovviamente un pubblico non lo capirà. Quindi in questi casi uno deve dire benissimo, come faccio per spiegare questo al pubblico? Vorrei parlare un po' con voi dei numeri nascosti nelle opere e soprattutto anche nella partitura musicale. Allora, diciamo che già hanno detto, anche Mario ha già detto di Ulrica nella sua sortita, nella sua evocazione, che parla del numero 3 che si ripete con 3 battute che ripetono la stessa cosa, e quindi 3 volte a me parlò, ecco. E quindi c'è questo 3 che continua, il numero magico continua Io volevo ricordare anche la Turandot, come dicevo prima, che ha parecchie cose e parecchie richiami, diciamo, a questo numero 3, come del resto anche il Flauto Magico che abbiamo detto prima. Però gli enigmi sono 3. Voglio dire che 3 sono le porte del Tempio, 3 sono le porte da superare, 3 i dignatari reali di Turandot, 3 i suoi terribili enigmi, come dicevi, 3 le prove superate da Calaf. Quindi tutto questo 3 si ripete e si ritrova anche un indizio massonico, se vogliamo metterla sotto questo punto di vista, anche se non siamo così esperti in materia, ma si può trovare un richiamo anche nel Falstaff di Verdi. Falstaff di Verdi. I famosi
Sì, quando ci sono i 12 rintocchi sono stranamente poi scritti da Verdi nella partitura su 13 battute. 13 battute, 12 ritocchi. Che è una cosa un po' strana. Il 13 anche è un numero che riguarda, insomma, questo le cose tipo di cose, l'esoterismo, le cose esoteriche, e tutti hanno trovato un po' speciale che lui incasellasse in queste 13 battute i 12 ritocchi. Stiamo parlando comunque di personaggi fiabeschi. Turandot, la principessa di gelo, quasi una fata malefica, una specie di regina della notte, che chiunque dei suoi pretendenti non riesca a passare le prove, le 3 prove, lei fa tagliare la testa. Quindi alla fine abbiamo appunto un altro personaggio che riguarda un aspetto fiabesco. Poi l'altra cosa che mi era venuta in mente era che queste opere di cui abbiamo parlato, cioè sia il Flauto Magico di Mozart che la Turandot di Puccini che il Falstaff di Verdi, sono delle opere della fine della maturità, sono le ultime opere che questi compositori hanno scritto. È come una specie di testamento, specie di testamento musicale che loro hanno voluto lasciare, con anche dei messaggi che riguardavano comunque la loro appartenenza a determinate Ricordiamo fasce. Anche il finale, diciamo, della Turandot, quello che si usa di più, che è quello di Alfano, che anche lui faceva parte, insomma, sembra che facesse parte anche di questo tipo. E voglio dire che poi questo 3 è sempre ricorrente, perché anche dopo, quando nel jazz, per esempio, che è un arrangiamento molto famoso che si usa nella big band per chiudere il brano jazz, si usa ripetere il tema tre volte prima di finire il brano, quindi è curiosa questa cosa. E poi anche abbiamo un richiamo di questo tipo di cose in un musical, nel musical Notre Dame. Notre Dame de Paris. Notre Dame de Paris ai giorni nostri. In cui abbiamo anche lì comunque la figura sempre della donna affascinante, strega, maga, che incanta, che strega con la sua bellezza o con chissà che cos'altro, la Esmeralda. E per quanto riguarda la simbologia, appare in Notre Dame de Paris un pavimento a scacchi bianco e nero e un altare tra 2 colonne. Poi chi vuole intendere intenderà. Sentiamo il maestro Carminati, quali sono secondo lei le opere più belle per chi vuole cogliere questo tema, quelle che lei dirige volentieri rispetto a questo tema della musica e magia? I titoli che ho diretto nella mia vita sono 62 e sono veramente tanti. Io ho una passione per il bel canto, ma non è solo quella, perché ovviamente adoro Puccini, adoro il verismo, quindi non voglio dire che ci sono opere che preferisco per non far torto a nessuno, anche se in primis dovrei ringraziare Gaetano Donizetti, che ha dato i natali a tantissima storia della musica del teatro italiano dell'Ottocento, e soprattutto perché è bergamasco e questa è la magia migliore. Allora manderemo un saluto dalla casa di Donizetti più prossimamente per lei. Però devo dire che i numeri in musica sono sempre presenti. Ad esempio, la geografia di una partitura durante le letture d'orchestra è una geografia legata ai numeri. Quindi se io voglio ripetere e studiare una piccola porzione di partitura che non funziona o alla quale io voglio dare una diversa impronta musicale, il mio stile o lo stile diverso rispetto a quello che ho sentito in prima lettura dall'orchestra, io devo rivolgermi all'orchestra dando dei numeri. I numeri sono la geografia. Praticamente noi si dice, professori, facciamo 5 misure prima di 4. Il numero 4 è il numero che viene segnato in partitura e io voglio partire 5 battute prima. A questo punto, visto che io sono un po' un buffone e voglio rendere leggera questa trasmissione, e visto che Mario dice che io racconto aneddoti, quindi questo lo devo raccontare. Non farò nomi. E neanche guarda che li sappiamo poi. Cognomi. Diciamo noi i nomi. Tenterò solo di... No, c'è una cosa bellissima che è vera, che è successa, storica. C'era un direttore d'orchestra della vecchia generazione che era considerato ovviamente uno stregone, perché era bravissimo, aveva delle qualità incredibili di concertatore, di conoscitore dell'opera, e questo direttore d'orchestra era una persona un po' scura e quindi qualcuno l'aveva identificato come
colui che poteva in un certo modo avere qualche potere sovraumano, sovrannaturale, scaramantico, qualcuno magari si toccava il ferro quando lo vedeva. Ebbene, questo direttore d'orchestra durante una prova d'orchestra si fermò e disse: professori, 17 misure prima di 17. Un professore d'orchestra urlando è caduto dalla sedia all'indietro e si è fermato la prova perché questo professore ha fatto un gesto scaramantico, è caduto all'indietro. Questo è un episodio divertente che ci riporta un po' all'argomento magia che e stiamo trattando scaramanzia. questa sera. Però adesso sentiamo di Cristian Pontigia, che è un contraltare divertente nelle sue tante regie. A proposito di magia. Mario, apri il libro. Allora, non so se è vero, ma succede sempre. Ogni volta che fai un'opera che ha da vedere con degli elementi infernali o di al di là, sempre succede qualcosa. A me, sì. Oltre ovviamente la povera quell'opera di Verdi che tutti maltrattano. Di cui non si può dire. Nominare, l'abbiamo detto nella prima puntata. Se vuoi nominarla, poi ti mettiamo Quella presa della novella del Duque de Rivas, quella famosa, bellissima opera molto complessa di fare, che ha questa specie di karma addosso, ma succede sempre, ogni volta che fai per esempio Faust o che fai Macbeth o che fai qualche roba che ha da vedere con degli elementi, sempre succede un problema tecnico o delle luci, non so perché, quindi cerchiamo sempre di tenere la roba un po' sotto controllo. Ha degli amuleti in tasca per... Sì, io ho una grande collezione di corni napoletani che mi hanno regalati. In tanti anni sempre lo porto in borsa, non si sa mai. Che bello! Per il resto c'è tantissima gente che ha la superstizione in quanto ai colori, ma i colori dei costumi, talvolta tu in Italia vesti qualcuno di viola, c'è la gente che ti fa uno scandalo, io questo non lo metto, ma ovviamente il fatto dei colori, ossia se tu consideri che per esempio in Spagna il colore che apparentemente porta questa sfortuna è il giallo, e in Francia c'è una tradizione per il verde che non si sa da dove viene, quindi basta guardare la prima puntata di Casa Callas. L'avevamo spiegato perché abbiamo snocciolato e snodato. Si parla di questo, arriva un momento nel quale tu dovresti tirare fuori della gamma di colori un sacco, c'è della gente che invece ha tutte queste idee. E volevo ricordare una cosa che avete parlato prima sul fatto del 3, anche che c'è un'opera bellissima che mi piacerebbe tanto fare, che è La Dama di Picche. Stupenda, le tre dame. Piccovaia. Piccovaia Dama, dove ovviamente la fissazione, perché il numero è il 3, tricarte, ripete, dove ovviamente questo personaggio Herman ha assolutamente torturato, arriva a uccidere la vecchia contessa perché non le dice quali sono i numeri per vincere. Quindi quest'opera meravigliosa, penso che anche dentro della letteratura e drammaturgia russa, ossia vediamo nei balletti anche che appaiono anche degli elementi così, dei personaggi fantastici, per esempio il fatto della fatta Karabos nella Bella Addormentata, o il fatto del mago von Rothbard nell'Arco dei Cigni, che sono personaggi assolutamente affascinanti, ovviamente hanno una grande forza. La Dama di Picche è un'opera appassionante in quel senso perché gioca con tutto quello che un personaggio può subire con tale da raggiungere uno scopo. È un'opera molto interessante dal punto di vista psicologico, dove ovviamente la trilogia tutto il tempo è il famoso tema del tricarte. Io so, Stefano, che tu hai da raccontare un aneddoto magico. Allora, in realtà sono due. Uno fa un po' ridere, l'altro non lo so. Inizio da quello che non fa tanto ridere. Cioè, mi hanno chiamato, stavo facendo questa Manon di Massenet e c'era già la musica, c'era Manon che stava cantando, per cui era molto prima. Allora io sono arrivato sotto al Grand Théâtre di Genève e quando sono arrivato sotto dovevo fare una scala piuttosto grande, quindi mi dicevano vieni prima che devi salire piano, arrivare su
giù, entrare, così. Quindi io sentivo questa musica, ho detto, oh, c'è tanto tempo. E allora... Tutto questo al buio? Sì, ecco. Al piano di sotto, dove ero, c'era tutta una distesa di questi pannelli neri. E io ho detto, vabbè, vado un attimo a farmi una passeggiata lì dentro, così. E quindi sono andato, intanto sentivo la musica e a un certo momento ho sentito come qualcuno che mi suggeriva qualcosa, e già avevo fatto 4-5 di questi pannelli enormi e ho sentito qualcosa e ho pensato, ma pensa se uno di questi pannelli non fosse avvitato bene, non si sa perché. E quindi il pannello successivo, io ho appoggiato il piede, questo pannello si è mosso, è caduto giù e io avevo almeno, non voglio dire, ma almeno 15 metri di caduta, se fossi caduto veramente. Per cui una magia. Ho sentito questa cosa, era preveggenza, come un aiuto, non so da dove è venuto, insomma, durante. Invece l'altro aneddoto, sempre in questa Manon, perché era una cosa strana. Vabbè, questo era tutta una Manon con pannelli in legno. Stavolta siamo sul palco e c'era il baritono, Lescaut, che doveva leggere la lettera On appelle Manon. E quindi noi dovevamo stare tutti intorno a questa lettera. Cioè la lettera era la cosa più importante che c'era in quella scena. Il regista diceva, mi raccomando, ogni cosa che dite, guardate la lettera. La lettera, il pubblico deve vedere che voi siete rapiti da questa lettera, mentre canta il baritono, questa lettera prende il volo, ma senza che ci fosse un alito di vento, niente. Ha preso il volo, ha fatto un pochino così e poi si è infilata esattamente nella fessura dei pannelli ed è scomparsa. Come carta velina. e quindi poi abbiamo fatto finta di guardare qualcosa che non c'era. Insomma. Bellissimo. No, invece a me insomma è un po' meno divertente quello che mi è successo. Comunque non era esattamente in teatro, era durante le prove, o meglio durante la pausa da delle prove che avevo del mio primo impegno che ho avuto in teatro, che era al Teatro Sociale di Mantova, quando ancora c'era, era bellissimo quel teatro. Comunque mi è successo di avere una vera e propria premonizione per 3 notti di seguito. Ah, 3. Esatto, 3, sì. 3 volte di seguito, e la terza volta mi sono svegliata ed ero in mezzo a un incendio. Solo che invece che fare quello che avevo sognato in queste premonizioni che avevo già avuto, ho scelto un'altra strada. Invece che andare al piano di sotto, dove avevo visto una premonizione che c'era il fuoco che imperversava, sono andata al piano di sopra di questo edificio e sono riuscita a trovare aiuto. Quindi mi ha aiutato qualcuno. Mi vengono in mente le immagini delle 2 torri con veramente un pericolo incredibile. Un pericolo incredibile, sì. A proposito di fuoco, maestro Carminati, lei si ricorda che c'è un cartoon meraviglioso che ha preso tanti premi e il nostro regista Mario Pontigia sa cosa vuol dire prendere un premio per una regia così importante come lui ha preso al Teatro Colón nel 2006 per la Electra, che ha preso il premio Ace nel 2007, mi pare anche questo della critica argentina. Premio importantissimo, l'Oscar al film a fantasia di Walt Disney, dove c'è l'apprendista stregone, con le magnifiche melodie, con le magnifiche sinfonie che tutti conosciamo. Lei cosa dice, direttore di queste musiche meravigliose? Ma guarda, l'apprendista stregone è un capolavoro assoluto di struttura musicale compositiva, ma ci sono tantissime partiture che fanno riferimento a questo argomento, e devo dire che prima, facendo il buffone, volevo aggiungere una cosa che mi interessava molto invece, che forse interessa a tutti. C'è un'opera che è dedicata alla magia, che è un'opera poco conosciuta, della quale io ho avuto la fortuna di parlare a lungo con l'interessato, cioè con il compositore, perché io da giovane ho avuto la fortuna di trovarmi in mezzo a 2 colossi del momento, e mi riferisco, uno sicuramente è uno di quelli preferiti da Mario, che era Alfredo Kraus, e fece una Lucia di Lammermoor, opera assolutamente magica, come dicevo prima, a Siviglia, con la regia del maestro Menotti, il quale, presente a queste prove di regia tutte le sere, voleva cenare con me.
e uscivamo insieme e stavamo al ristorante e chiacchieravamo del più del meno. Io, un giovane direttore d'orchestra in mezzo a due personaggi così grandi, voi vi potete immaginare quale fortuna e quale magia mi è capitata nella vita. E una sera, cenando con il maestro Menotti, abbiamo parlato delle sue opere. Io conoscevo molto bene il telefono e lui era restato colpito perché, insomma, un giovane che conosce il telefono, io l'avevo già diretto e abbiamo parlato di questa versione. Dopodiché lui mi parla della Medium, perché una delle sue opere più belle è la Medium, che tratta di questo argomento in modo assolutamente leggero, e di una leggerezza e di una profondità allo stesso tempo quest'opera, di una tenerezza che lascia trasecolati. Io, da direttore d'orchestra, se devo dire una cosa in riferimento al numero 3, io sono molto legato alla simbologia. Il numero 3 è la perfezione assoluta. Se noi pensiamo alla Trinità, per esempio, simbolicamente è il numero più perfetto che l'umanità abbia potuto conoscere. Il numero 3 io lo vedo, ed è un numero che noi direttori d'orchestra utilizziamo moltissimo nell'opera. Le partiture o sono in 2 o sono in 3 o sono in 4, e poi ci sono tutti gli altri numeri che seguono, ma tutte le suddivisioni possibili e immaginabili di questo mondo, e compresi i numeri dispari. Però il numero 3 per me è un'immagine di perfezione assoluta dell'andamento del tempo nella musica. Se voi pensate, la partenza del numero 3 è a sinistra, il secondo movimento è a destra e il terzo movimento è nel centro della linea che sta sotto. Quindi è un tetto, è una casa, è la certezza, è la sicurezza, è tutto ciò che ci lascia sereni, che ci lascia tranquilli, perché è un disegno perfetto e non c'è niente di più bello. E quindi questa magia che voi giustamente avete trovato in tutti i temi musicali, operistici, del teatro musicale, del teatro e della musica sinfonica, legati al numero 3, sono un'esperienza unica. Veramente il mondo è costruito sul 3. Mario Pontigia, ci dica 3 cose che farà prossimamente. 3. Prima voglio aggiungere, quello che ha detto Fabrizio è molto importante, perché io sono architetto anche. Io mi rendo conto che spazialmente, quando monto una scena e devo disporre la massa, l'idea del 3 è sempre presente, perché io ho la tendenza, per creare un equilibrio che sia forte, e anche compositivamente parlando, di fare dei triangoli, che è una figura che la gente capisce facilmente. Quello che ha detto Fabrizio è molto importante, ossia che non solo nella musica, sino che io cerco di portarlo anche nello spazio, perché è un ricorso in un certo senso chiaro e anche che è molto forte in se stesso, perché ha una forza, i 3 punti si tengono a una tensione che fanno una figura molto forte. Prossimamente, dopo l'estate abbiamo un progetto con il maestro Carminati, e adesso devo andare in Argentina finalmente a vedere mia famiglia dopo 2 anni. Prossimamente saremo a Palermo con una ripresa della Tosca, e questo sarà nel mese di aprile, la cosa più immediata che ho. Maestro Carminati, dove noi possiamo venire ad applaudirla, oltre che sapere che lei è nella sua Bergamo? Io sono nella mia Bergamo 3 volte all'anno, 3 giorni all'anno, non di più. Quindi è sempre 3. Cioè, c'è tutto un po' legato a questa città. Per quanto riguarda invece i miei prossimi impegni, sì, ne ho tanti, soprattutto anche alcuni sul mio teatro, ma uno lo dico. Dai! Lo inaugureremo con Bohème la prossima stagione al Bellini di Catania, con la produzione di Mario di Palermo. Prima di lasciarci anche la nostra vetrina di anteprime con Sara e Stefano, le cose più imminenti. Dopo la prossima puntata, che sarà dedicata a Toscanini, abbiamo San Valentino. Certo, ma intanto, per stare col numero 3, per quanto riguarda i nostri prossimi impegni, parteciperemo al video contest, la terza edizione del disco Novità, quindi sempre 3. Esatto. E quindi questo video contest che saremo in giuria con grandi personalità, con i Gelis, con Ciro Imperato della Tilt Music Production, che sta producendo i nostri prossimi 2 brani. Siamo al terzo brano, sì, esatto, e poi sarà la terza volta che cercheremo di fare in Svizzera la nostra Carmen, dove saremo protagonisti, quindi la terza volta sarà sicuramente quella magica, perché riusciremo a farla. Io ne dico altri 2, così siamo a 3.
ci sarà lo Stiffelio a Dijon per quanto mi riguarda e il Prigioniero di Dalla Piccola con Antonio che meraviglia, grande Papano cosa. Bravo Stefano, alla London Symphony, con la London Symphony. Prendo quindi, già i complimenti dai maestri. Che parli, dai, quindi benissimo, sempre il numero 3, mi raccomando. Con queste notizie meravigliose vi lasciamo, ringraziamo tutti di averci seguito qui a Casa Callas e vi aspettiamo alla prossima settimana con la monografica dedicata all'orchestra e a Toscanini. Tanti auguri a tutti e buona musica. Ciao, grazie, ciao, grazie, ciao. Ciao.